CASTELLO FIABESCO No, andiamo, ti ho detto, andiamo dal dentista Sei una brava Federica Curiamo questo dente e tutto andrà a posto Aiuto, aiuto Non voglio, non voglio, Kelly ti prego, mamma mia Andiamo a casa Oh Federica, ti stai confondendo con una bambina piccola È veramente una cosa da niente E allora, chi è che piange? Federica, sei tu che piangi così? Sì, sono io il tuo dentista Benvenito nel mio studio Allora, qual è il problema? Che cosa ti fa male? Vediamo Mi fa semplicemente male un dente e siamo venuti a curarlo Siete venuti nel posto giusto Mi occupo proprio di denti Benissimo, abbassiamo la polstrona Ho paura, chiedo, prendimi per mano Non avere paura Federica, adesso ti spiego tutto Guarda, questa è la tua bocca Nella bocca ci sono i denti I denti bianchi sono quelli sani Mentre quelli neri hanno una carie Per far passare il mal di denti Bisogna togliere le carie Per non sentire dolore durante quest'operazione Facciamo L'anestesia L'anestesia, che brutta parola Si fa solo una piccola punturina sulla gengiva Dopo questa punturina Si addormenta tutto E non senti nessun dolore E che cos'è quella macchina infermame che fa Brrr brrr Ah, quello! Ma è semplicemente un trapano Il trapano ci serve a togliere la carie dal dente Una volta tolta la carie Bisogna chiudere il buchino nel dente Con un'otturazione Così Ecco fatta l'otturazione Ta-da! Va bene, si, ne proviamo Sono pronta Ok, per prima cosa fammi vedere la tua bocca Di a... A... Che bei dentini Vediamo, vediamo Una carie, la vedo Oh no, come ha fatto a venirmi? Oh no, ecco perché mi fa male il dente Non avere paura Federica Adesso ti faccio l'anestesia Eh, già è fatto E te l'avevo detto Federica Benissimo E adesso togliamo la carie Ecco fatto Ecco qua la nostra carie Quanto è grande Quanto è grande E adesso ti metto l'otturazione Così Ecco fatto Abbiamo finito Non hai sentito dolore, vero? No, non ho finito proprio niente Brava Federica Sono fiero di te Sigli Quanto durerà l'anestesia? Soltanto una mezz'oretta Grazie, Sigli Grazie, Sigli Ciao E se hai un problema Vienimi a trovare nel mio studio Ciao E che paura Mamma mia Che simpa Ma non devi avere paura Il dottore ti paga l'anestesia Eh? Ma chi ha detto?